Ma scusi eh, mi ascolto, io gli salvo la vita e lui mi scopa la fidanzata! Sceno shock! Lo stress post-traumatico! Non ti agitare amico! Non me lo so, Luogo ha qualche hobby? Adora il baseball! Fa pazza per la marza! Chi chi chi? Sta scopando con una top model croata! Che cosa? Me l'hai chiesto tu! Sai, io penso che per una bella scopata valga la pena morire! E adesso? E sta tardi! Come morirò? Senti! Basta! Non puoi continuare a vivere solo per il piacere! Tu hai paura di stare da solo? No! Tu non puoi stare da solo! Tu non stai mai da solo! Bravo! Grande Stan! Bravo! Ma che analisi dettagliata, precisa eh! Eri così dolce, gentile, spiritoso! Io lo so che erano tutte bugie perché ora conosco i tuoi oscuri propositi! Però io ti prego, io ti supplico non fare mai più a nessun'altra quello che hai fatto a me! Perché il dolore è così intenso che io non lo augurerei a nessuna creatura vivente! Ti prego! Io ti supplico! E svegliati adesso! Io te lo chiedo così, con gli occhi pieni di lacrime che siano maledette, io ti supplico di pentirti! Io non voglio morire papà! Non voglio morire papà! Ma tu non morirai! Hai una salute eccellente! Dov'è la gente? Dove sono le luci? Dove sono i locali? Dove sono? Ma dov'è la vita? Ma dov'è la vita?